Siamo arrivati a un altro ragazzo indiano, lo chiamavamo Franco, ma non si chiama Franco, lo chiamavamo il nome di Fiba, Babrini, Brablin, Bum. Vai fare un viaggio così lungo, sembrava di andare in America, ma è salita sul treno. In India giochiamo Sing Harminder, però qua mi tutti chiamano Franco. Grazie. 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 Grazie.